Un'ordinanza particolare ma soprattutto tardiva, così secondo il presidente della municipalità veneziana la nuova direttiva comunale sulle previste targhe alterne in laguna ma solo per taxi e trasporto merci. Assolutamente inefficace e tardiva. Abbiamo da tempo sollecitato l'amministrazione a intervenire su questo tema, sul tema più generale del traffico acqueo. Sono anni che intavoliamo tavoli con i cittadini, con le categorie. Siamo anni che diciamo che occorre intervenire complessivamente sul problema, non specificamente su un unico punto o su un unico tema. Presidente della municipalità che, oltre a prendere le difese della categoria, per così dire, discriminata, invita sindaco e giunta tutta a prendere coscienza della mancanza di una visione complessiva del tema che va analizzato in toto e non per una singola o specifica famiglia, dice. Colpisce i taxisti, colpisce i trasportatori, ma colpisce anche i cittadini, perché naturalmente non si può pensare che se viene vietato l'ingresso per targhe alterne ad un rio, poi questi stessi trasportatori tassisti non scelgano un altro rio per arrivare alla meta. Quindi magari un giro più lungo e quindi magari un inquinamento ancora più alto rispetto a quello che si produceva prima. Quindi diciamo che sono ordinanze tampone, ordinanze elettorali, ordinanze che tendono a far capire che c'è un governo della città, ma che invece dimostrano che non c'è una visione complessiva e del futuro della città.